Paru, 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 qua la vita a Paperopoli è un gran ballo, corri voli in aeroplano, ma che sballo, storie di paperi, parapà, ma che bei paperi, DuckTales, ogni giorno c'è una nuova storia. Misteriosa paperosa DuckTales, paru, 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 pa, fai attenzione c'è qualcuno alle spalle che ti spia, non aver paura sono DuckTales, personaggi straordinari DuckTales, tante storie divertenti DuckTales, le favole più belle sono DuckTales